Buongiorno a te, sono Francesco Guarnaccia di Francesco Guarnaccia Results. Oggi voglio parlarti di inflazione, se ne sente molto parlare in questi ultimi tempi e voglio vedere con te capire che cos'è l'inflazione, cercare di capire quali sono le principali conseguenze che hanno sulle persone, sui consumatori e sulle aziende, ma anche e soprattutto sugli investitori. Ma vediamo che cos'è l'inflazione. L'inflazione è la perdita di potere di acquisto del denaro, cioè quello che compravo ieri per 90, oggi lo posso comprare a 100. Ok, ma da cosa è generata l'inflazione? L'inflazione normalmente ha più fattori che appunto la generano. Un primo fattore è quello di una forte richiesta sul mercato di beni e servizi, maggiore di quella che il mercato può offrire, e questo porta appunto ad un incremento dei prezzi e di conseguenza ad un aumento dell'inflazione. Nel nostro caso abbiamo un'altra causa che è quella invece opposta, cioè abbiamo una domanda tra virgolette normale o comunque nella norma e un'offerta che è ridotta. Ridotta da che cosa? Ridotta da due problemi principalmente. Uno è la scarsità di approvvigionamento di materie prime e componenti dovuta alla crisi del Covid e alle fermi aziendali oppure alla riduzione di produttività delle aziende. Un'altra causa è quella dell'immissione di eccessiva liquidità sul mercato, questa dovuto alle banche centrali che cercano di aiutare i propri paesi comprando praticamente debito pubblico. Facendo questo, appunto, i paesi si indebitano nei confronti delle banche centrali e questo provoca anche un'immissione sopra la norma di liquidità. In modo particolare dal 2020 ad oggi, indicativamente, la Banca Europea ha prodotto circa 2.000 miliardi di euro, quindi circa 2 trilioni di euro sul mercato, mentre la Federal Reserve ha messo sul mercato 4.000 miliardi di dollari, cioè 4 trilioni di dollari. Circa il 20% della liquidità presente sul mercato in dollari è stata creata dal 2020 in poi, quindi una massa enorme di liquidità. Questa massa enorme di liquidità che cosa ha? Come la legge fondamentale della domanda e dell'offerta, essendoci una grande, tra virgolette, offerta, di conseguenza il prezzo cala, cioè si svalutano sostanzialmente le monete. Ma vediamo ora quali sono le conseguenze sui consumatori, cioè su di noi, persone fisiche. Le conseguenze sono semplici, vediamo un aumento dei prezzi che supera in velocità quello che è l'aumento degli introiti, cioè i salari non crescono come salgono i prezzi, di conseguenza il consumatore, tra virgolette, ha effettivamente, pur avendo anche lo stesso denaro che aveva prima, ma ha un potere d'acquisto inferiore, quindi può comprare di meno. Di conseguenza questo porta di solito anche a un rallentamento dei consumi, appunto per questa ragione. Per le aziende cosa succede? In effetti gli utili prodotti dalla gestione operativa delle aziende vengono ridotti effettivamente, anche se fossero alla pari o leggermente migliori di quelli dell'anno precedente, vengono ridotti perché appunto l'inflazione toglie una parte del potere di acquisto di questi utili. Quindi le aziende cosa si trovano? Si trovano da una parte ad avere dei costi che stanno aumentando, vedi materie prime e vedi energia. Dall'altro canto abbiamo appunto aumento dell'inflazione, di conseguenza difficoltà del business per produrre utili e gli utili che si ottengono sono devalorizzati dall'inflazione. Quindi l'inflazione non è una bella cosa,
Quella che stiamo sperimentando in Europa e in America in questi giorni è qualcosa di paragonabile ormai, direi, ricorda gli anni 70, quando c'è stata la crisi petrolifera. Io l'ho vissuta da ragazzino e mi ricordo perfettamente, in cui si era avuto appunto una devalorizzazione, una svalutazione della lira molto forte. Qualcosa di simile, ma speriamo non in quella entità, sta accadendo in questo tempo. Inoltre assistiamo anche ad un aumento dei costi dell'energia che sono, a mio modesto avviso, ingiustificati, nel senso che non ha veramente un senso che l'energia elettrica si raddoppi come costi e che il gas vada 2 volte e mezzo, 3 volte il prezzo che aveva nell'anno precedente. Comunque questo è quanto sta succedendo effettivamente. Le aziende si trovano quindi ad avere questo tipo di sollecitazioni che le mettono in situazione sicuramente di stress. Ma vediamo ora quali sono le conseguenze dell'inflazione sugli investitori. La domanda è: bisogna cambiare strategia e asset? La risposta è ni, nel senso che le strategie di lungo termine, siano fatte attraverso gli ETF o siano fatte attraverso il value investing, quindi l'acquisto di azioni di aziende, è sempre la strategia migliore, perché in effetti lo storico azionario ci fa vedere come è sostanzialmente sempre cresciuto negli ultimi 50 anni. Ti faccio vedere lo Standard & Poor's 500 perché è quello che ha uno storico effettivamente così elevato, e si vede chiaramente che i mercati azionari comunque sono andati sempre crescendo, quindi sostanzialmente i mercati azionari hanno la capacità nel tempo di recuperare le perdite anche dovute appunto a momenti di alta inflazione e quindi di dare dei rendimenti del tutto interessanti. Di conseguenza, per quanto riguarda gli investimenti in ETF, se tu hai investito in ETF, direi che la strategia è da mantenere e soprattutto prepariamoci a vedere una possibilità di conto titoli che vada in rosso per qualche periodo, perché tutta questa instabilità effettivamente che ci troviamo a vivere in questo momento potrebbe portare ad una recessione. Questo nessuno sa dire quando e come e in che entità, però in effetti ci sono fattori che portano a questa probabilità. Ok. Per quanto riguarda gli investitori di tipo value in azioni, vale sempre il solito principio, cioè dobbiamo essere ancora più ancorati ai principi fondamentali, e cioè avere aziende che abbiano un margine competitivo molto elevato e forte, che producano utili e soprattutto che producano cash. Altra cosa importante è che queste aziende abbiano un livello di debito basso, perché cosa succede? Quando nei periodi di aumento dell'inflazione aumenta di conseguenza anche il costo del denaro. Questo non sta ancora avvenendo a livello di banche centrali, perché sia la Banca Centrale Europea che la Federal Reserve non hanno ancora aumentato i tassi, l'America intende farlo, l'Inghilterra l'ha già fatto, la Romania, dove abito, ha già aumentato i tassi. Comunque questo è un pochino la direzione. Di conseguenza, aumentando il costo del denaro per le aziende che si trovano con dei debiti, soprattutto a lungo termine, che sono consistenti, cosa succede? Succede che questi debiti diventano ancora più pesanti sulla gestione finanziaria dell'azienda e quindi diventano più difficili da ripagare. Di conseguenza il rischio di possibili insolvenze per aziende che si trovano in situazioni altamente indebitate. Okay. Quindi fondamentale scegliere azioni di aziende. Noi sappiamo che compriamo le azioni, ma è come se comprassimo un'azienda nel suo insieme, okay? Perché siamo degli investitori value. Importante scegliere aziende che abbiano un debito, un long term debt molto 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 basso. Okay.
Altra cosa importante, secondo me, è magari cercare di orientarsi su aziende che abbiano bisogno appunto di molto poco debito per potersi sviluppare. Sono le cosiddette aziende a bassa densità di capitali, dove per fare dello sviluppo non è necessario investire, per esempio, in macchinari, in stabilimenti, in attrezzamenti, eccetera, come sono per esempio le industrie metalmeccaniche, industrie che producono quindi nell'ordine dei servizi, del software e quant'altro, sono probabilmente interessanti da valutare, e aziende sicuramente nei beni primari, che sono quelli dell'alimentazione, del vestiario e quant'altro. Queste almeno sono le idee che ho io. La mia domanda è: cosa pensi che possa succedere con questo livello di inflazione? Sei preoccupato di questo livello di inflazione? Ok? Però ti voglio lasciare con un messaggio positivo, e il messaggio positivo è questo, che è ormai dimostrato che i value investor, chi appunto ha utilizzato il value investing per investire, è riuscito a passare in maniera molto positiva anche periodi molto duri, come di recessioni pesanti oppure momenti di, appunto, di difficoltà comunque finanziaria. Quindi abbiamo una buona auto che ci porta avanti. Ecco, con questo ti saluto e ti aspetto alla prossima occasione.